Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video di Battlefield 4. Allora, iniziamo questa partita. Iniziamo il primo minuto e lo aggiungo in fondo sulla parabola solidarietà. Vediamo se riusciamo a cibere. Non ce le facciamo a cibere. Sei troppo lontano picchio. Ehi, un mitico quad, la GTA 5. Dai amico, andiamo. Andiamo a far fuori tutti quei cattivi. Un altro quad. Distruggi tutto. Giro 360 gradi come cazzo. Ma se ho girato a 360 gradi, se ho un quad, non lo so. Ma succedeva così pure in Battlefield 3, non mi ero peorato. Non so se poteva girare a 360 gradi, ma non mi sa bene o no. Possibile. Ehi, un quad, un amico. Dove sei? Fermati. Fermati. Dai, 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 dai. L'ho preso, l'ho ferita. L'ho ferita, porca puttana, vai. C'hai paura. Tutta da te la fai, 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 sei sotto. Ok, me ne vado col quad tuo. No, no. Ma, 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 quel bastardo lo ucciderò. Lo farò a pezzi. Perché? Perché sta a sparare sul suo quad? Stava sparando sul suo quad. Mamma mia, le palle. Raffreddure di merda. T'hanno ucciso? Si. Che cazzo spari pure te? Spari la struttura. La bomba è a terra. Beh, prendetela, no? Ma che cazzo gli lancio a fare le bombe? Non lo so. Ma non lo faccio, lo picco, lo picco, lo picco, lo picco, lo picco, lo picco. No. Stavo a sperare al terreno. E' uguale. Si, si lo metteva così. Si, è bello. Già non riesco a ammazzare i nemici con colpa solo. Pensate se spara un calarmato? Eh, bello. Ok, vicino alla bomba. La bomba l'hanno persa. Si, si, ci riusciamo. Solta. No, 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 no. Allora, no, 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 no. La vostra squadra è la bomba. Perfetto, credo. Eh, ma la bomba l'hanno trotto nemico, il bomba preso. That's it, isn't it. Che ucciso? No, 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 no. Non controverto. Acquadiamola. Vai bello amico, ma che fai scendi, prima li sali scendi, fa come cazzo dobbè l'attivato dai, ce riesco usci da qui, dai dai impenna, dai esci fuori qui me casca la gente addosso, piova a catinelle, il nemico, eh vabbè, questo che è un parco giochi per i bambini, ce la faccio uscire, vai ce la faccio ce la faccio, vai bello amico, sali, famoli tutti neri, vabbè scendi perchè hai visto che il quad lo guido da maestro, mamma mia come zumba, via qua vuoi un passaggio, vai un passaggio, sali, eh ti sei fatto frugare, vabbè vabbè, vai grande, ehi, mi serve un passaggio, il GTA 5 gli fa una pipa a sto coso, ai quad, dai sparagli eh, ma intanto provaci un tanto, quant'è frega, ehi, ehi, ma che fa, dove ne vai, se stavamo a dirti, stavo sulle montagne russe, mazzo, vieni subito qui, uè, mitico, salti, salti, come salti tu, non salta nessuno, porca vacca, ma è difficile guidare gli sti quad, ecco, guardate, mi sono ammazzato, quasi, no, io che le vette non ci riesco, porca cazzozza, dai, è difficilissimo, è più facile guidarli su GTA 5, oh, la bomba è stata disinnescata, si è baffatto le gomme, che cazzo di ammortizzatori ciao, dai, che senso ammortizzatori, ho, ho localizzato un perivolo nemico, si trova a est della tua posizione, vado, sembra che stavo su un, ma che cazzo, la gravità, sembra che c'ha gravità, sto coso, non lo so io, che palle, stanno a suonar citofono, vedo un mitragliere nemico, poco più a est di te, non mi vado a venire a aprire, non c'ho da fare, il tempo è cambiato, il tempo è cambiato e io mi vado a coprire, voglio entrare qua dentro, il nemico alla bomba, è fragico, se no, se piove, vedo un mitragliere nemico a est della tua posizione, che cazzo me ne frega, beccatelo voi, mi faccio il god, mamma mia che roba che ho fatto, te scintile, che vado a salire, te sto suonando, non te so, porca puttana che palle sto ci dovranno dal cazzo, non posso venire aprì, eh aspetta, eh aspetta, eh aspetta, no ma se fa un giretto, aspetta, vaffanculo me sto a distrarlo, ti vedo un po' nervoso, non innervosirti per favore, guarda che bei saltini, quello che bel panorama, che porta affanaggita, non fa un picnic, eh sì, elicottero nemico, e mo' occhia a foglio, possesso bomba, hanno posseduto una bomba, la bomba è caduta, e lascia lì per te, che te devo dire, a quanto pare a tors della tua posizione, c'è un aereo nemico, ah che bello, quello che volevo, paffanculo, ho sfornato tutto, che fai che ne vai, ah beh sta vicina la bomba, dai, dai, ce l'ho qui vicino, ce l'ho qui del lato, dai, ce l'ho qui vicino, ce l'ho qui del lato, e forse ho occhiato io, die qua, ma che cazzo ho fatto, ma che cazzo ho fatto, qui dovevo tirare fuori la pistoluna, ma che cazzo, maledetto, ci dovevo, non dovevo abbandonare la partita, maledizione, adie.